Lungomare di Catania, ore 4.30 del mattino, camion del panino E allora, va bene, fatto? Mettici magari il formaggio fuso di sopra Poi mettici, vabbè, due funcigliatini Sassadonnata, salata rossa Vabbè, buona corsa, buona corsa E allora, che qua? Senti, devi vedere il catturino, una coca-cola No, no, acqua, acqua La mia coca-cola stora, ma vuoi funghiare i stomichi Benvenuti a Catania Bella per cultura, vivace per tradizione Oh, Zaro, ti piace questo panino? Chi si vuole? È una meusata, sito esaurito Che sta putana, uccalamba